Va ora in onda Liberamente, variazioni e scorribande con Giovanni Sallusti. Buonasera a tutti, bentornati a Liberamente, variazioni e scorribande qui su Radio Libertà. Allora, ebbene sì, è ora di rivedere lo strumento dello sciopero. È ora di rivedere la normativa sullo sciopero, è ora di rivedere modalità, limiti, contesto in cui si esplica il diritto di sciopero. Non di rivedere il diritto di sciopero in sé come diritto costituzionale inalienabile. Non facciamo caricaturizzare la nostra posizione da chi non vede l'ora di fare la caricatura, cioè il mainstream, no? Che, come dire, la può vedere come una mattana anarco-liberista o di ultradestra. Va molto di moda questo termine ultradestra, che poi, come dire, non hanno mai dato una definizione, ma attiene a un loro incubo. Stiamo invece nella realtà. La realtà del 2024 oggi dice irrevocabilmente che va ripensato, ripeto, non il diritto in sé, ma lo strumento, perché oggi, come sapete, il giudice monocratico del TAR del Lazio ha annullato diciamo la precettazione che il ministro Salvini aveva fatto sullo sciopero di domani nel settore dei trasporti, per cui lo sciopero sarà selvaggio, di 24 ore. Come dire, sarà il caos, il blocco, la paralisi del paese in un giorno, diciamo, lavorativo per chi coltiva ancora il vizio di lavorare. E allora il ministro Salvini ha rilasciato appunto delle dichiarazioni tra le altre cose ha detto di voler rivedere e ridiscutere le norme sugli scioperi, tutti insieme anche con i sindacati, perché dovrebbero essere i primi a rendersi conto che se c'è uno sciopero al giorno, quelle sono giornate in meno per i lavoratori, c'è qualcosa che non va. Il diritto allo sciopero è sacrosanto, ma a volte nega il diritto di vivere, di curarsi, di lavorare. Non penso sia utile andare avanti di scontro in scontro, di precettazione in precettazione. Non frasi eversive, come vedete, frasi di buonsenso, ma perché partiamo da qui? Perché siamo profondamente convinti che sì, è ora di rivedere lo strumento e la normativa, perché questo giudice, cioè c'è un giudice del Lazio che ha ufficializzato che domani si può bloccare il paese, e quindi ha avallato la posizione, in questo caso del sindacato di base, ma pochi giorni fa era la stessa posizione della CGIL, di Maurizio Landini, della UIL, di gran parte del mondo sindacale italiano, la posizione totalmente anacronistica di questo sindacato, l'incomprensione proprio della realtà. Anzitutto c'è ormai un grande equivoco sul diritto di sciopero, che ormai per costoro è uno slogan per fare politica, soprattutto quando c'è il governo di centrodestra, o nella migliore delle ipotesi è qualcosa di metafisico, di assoluto, no? Che come dire, ingloba tutto ed è un dogma indiscutibile di per sé. No, è un diritto costituzionale, sì, ma va bilanciato, contemperato, messo in relazione dialettica con altri diritti non trascurabili, non secondari. Pensiamo solo al diritto di mobilità, con cui peraltro, come dire, certo pensiero di sinistra ci tritura di Zebedeo ogni giorno il diritto alla mobilità dolce, eccetera, quando però invece i sindacati negano alla radice il diritto di mobilità degli italiani, non dicono una sillaba. Il diritto al lavoro, perché domani viene minato alla radice il diritto al lavoro di molti italiani, il diritto allo studio di tutti quegli studenti che fanno i pendolari, che vengono da aree interne, ma anche i lavoratori di cui sopra spesso sono lavoratori dei ceti medio-bassi, che appunto necessitano di spostarsi col servizio pubblico, ma anche professionisti che si muovono sull'alta velocità e magari hanno un'agenda di appuntamenti che è lavoro, che è fatturato, che è come dire il loro sostentamento. E qui veniamo alla seconda grande incomprensione che ormai ha il sindacato quando articola così il diritto di sciopero. È l'incomprensione cioè su cos'è il lavoro oggi e chi sono i veri deboli oggi, i veri senza tutele. Perché
chi sono? Sono appunto i senza tutele letteralmente, cioè è il grande oceano dei non garantiti di oggi, è il grande oceano delle micropartite IVA, dei piccoli artigiani, commercianti di quartiere, ma anche i piccoli imprenditori, quelli che magari hanno la casa sopra lo stabilimento e lo aprono prima dei loro operai, cioè tutto quel mondo lì è il vero mondo esposto di oggi, sono i non garantiti. Col linguaggio del professor Gianfranco Miglio, che rappresenta più di qualcosa per la storia di questa radio e di questa testata, diciamo che l'unica lotta di classe sopravvissuta è la lotta di classe tra produttori e parassiti. Attenzione, Emilio usava quest'ultima parola non, come dire, scremata da qualunque valutazione morale o peggio moralistica o di condanna o spregiativa, cioè in senso tecnico. È la lotta tra coloro che sono condannati a produrre da sé il proprio sostentamento e coloro che vivono di risorse altrui. Questa oggi è la grande contrapposizione. Su questa contrapposizione il sindacato non dice nulla. Anzi, spesso difende privilegi anacronistici dei garantiti. Quindi voi capite che questa decisione di questo giudice fa sì che domani si blocchi il paese in nome di idee anacronistiche, di un concetto di sciopero anacronistico, di un concetto di lavoro anacronistico. Cioè come se vivessimo nel Novecento domani. E allora no, allora ha ragione Salvini, hanno ragione tutti coloro che dicono ripensiamo, non neghiamo il diritto, ripensiamo le modalità in cui nel 2024 si deve esplicare questo diritto e questo diritto va bilanciato con altri non meno importanti. Grazie a tutti, a domattina.